che guarda, lo so visto prima, poco poco non c'è pausa. Tu qualche cosa? Ma so visto uno che correva, non so potuto che mi chiera, ma. No, ma non devo. Ma guarda che sei un chiappo, hai alzato una bella ciosa. Ma non è mancato per niente. Ma no, lo dico io, lo dico. Guarda, ci sta qualcuno, ma io un'idea di chi è, ce l'hai, ce l'hai qualche sospetto? Sì, ma posso parlare, posso sempre parlare. Qualche vicinato, qualcuno saccio io, saccio. Che ti manca, roba di campagna? Mi lavoro roba di campagna, ma che ne sai, visto Cervera, sa? Visto fanno vedere che la terra è buona. Anche tua moglie devi stare attento, perché che ne sai? Quella te la frega, penso. La frega. Mai, quella è l'unica cosa che penso che stavo tranquillo. Però, non so io, adesso comunque vado, guarda che prima o poi se c'è un chiappo ti faccio vedere. Ma adesso vado a chiedere una qualche cosa però, padrù, perché sennò qua non è possibile. E mettiamo le guardie, che facciamo? Devi stare attento tu, devi vedere. Faccio io. Io faccio lo mio. Mettiamo le guardie. Non ho capito. Io faccio lo mio, ma tu mi raccomando. E va bene, va bene, adesso siamo un pochino all'esta. Tu sei il contadino nostro, sei il contadino nostro. L'altro lo stesso. Lo so, ma se mi frega la roba che taglio da fare, padrone, te ne è successo mai? Che no, vero? Noi no, Vabbè, vabbè, dai, se sei nato un chiappo, vedrai, un chiappo tanto, io me lo sento. Oh Rosa, è venuto quel contadino, quello che sta qui. Ha detto che gli manca sul terreno la roba, che... A voi vi manca qualcosa qui al terreno vostro? Noi altri ci manca come, mangiavemo come. Ah, non vi manca niente? Non vi siete accorti magari? Voi state a posto. No, per capire tante volte te manca, per capire se magari... Carlo, andiamo a parlare laggiù, io avevo un signore giù al conte. Adesso vediamo, però questa è una cosa da approfondire, perché così non va bene. Adesso vediamo, vediamo. Io non ci vedo gli altri. Ma. Oh mamma, ecco. Tutti questi che ti assiamo questa volta. Intanto oggi mangiamo i pomodori con poco d'olio, l'olio ci sta molto, sì. Eccolo. Come vedete? Sì, c'è. Mi sa che sta. Mi sa che non si porta niente, stavolta mi sa che la chiaffa dei botti. Noi mettiamo un poco di sale, speriamo di no. Hai sentito? Lascia perdere, no? Che saggio? Ecco, chissà chi stava succedendo. Ma un po' di sale. Ma gli fregati. Perché? Fanno tutto moscatello. Che bellezza. Marie! Rosa! Oh, che bellezza. Tutto moscatello mi sono rubato. Marie Magnetro, Rosa Magnetro, che questo vuoi far crescere porce, quello nero. Magnetro. Tutto io sono pulito dall'albero. Oh, ma però tutto l'albero quello ma tu la senti, ma chi ce ne frega mia? Ma niente Marino, Vuoi far crescere voce? Bene. Vedrete quando state meglio. Marito, ecco, ma... mettete una parte. La non posso frigare, avanti, avanti. Ah, che bellezza. A roba di campagna. Ora si gli da fregare. Oh, dico sempre quello. A roba di campagna e gran vestitina magna. Ma con le paglie ce l'hai? Cioè, la fame gli ce l'avamo con le paglie. Sì, dai, c'è ma no, guarda, Rosa. Amore, i vostri figli, con tua. Sì, pensi se tu muori. Io riscappo un altro momento. Un altro momento? No. Io perché esso all'aria non dirà. Non è bella l'aria. Mari, facciamo la provvista per tutta la settimana. Sì. Dopo mi metto a casa, capito? Un vicinato si chiama la mendenne che gli di là ti sta attendo. Ma non è vero, ma io vado, mannaggia. Io non c'è, io pure non su. E che c'è? Ciao, state attento, ma gli frighi, non mi facete ridere, dai Gesù. Oh, ci penso lì. Grazie signore, lo chiedo io. Oggi stiamo sempre qua. Oh, padrona, siete venuti? Giù in campagna. Sì, come fate? Alla strada. Io ancora un bus, ancora alle ora. È ancora un mochetto bagnato. Ma noi, i fratelli, io l'arborata, io eravamo cresciuta. L'arborata, certo. Ma Peppe non c'è mai qui, però, prima non c'era. E c'è sempre da fare.
Ah, c'è da fare, Beppe è fatto occupato, no, così è perché fatto. Perché volevamo dire anche di questa cosa che mancava, che... Vabbè, fa poco veloce e gli se va via, così va se c'è da cogliere sul terreno, pure questo dove va? Va a custodire l'animale. Prima stava a custodire l'animale. Io su a vedere se era che era ciucca, no? Ci dispiace, quell'altro contadino si lamenta che gli manca la roba, io non so. Non lo so quello che succede, mi ha detto, non potevo dire niente, non mi ha detto. Non vi manca niente voi, il pane, le uova, le galline, no. Galline non da più. Ah, avevamo poca roba, ci contenti. Certo, tanto anche la roba non... C'avevamo niente. Sempre niente, sempre niente è cosa vostra. Oddio, oddio! Lasciami! Ritirato, ti sono acchiappato finalmente! Eccolo! Guardalo! Ah! Mi ha dato una botta dietro la groppa, sa! Sono patrono, eccolo, te lo sono portato! Te lo dico io che ce lo acchiappavo! Te lo dico io! Con le mani sulle zampe della gallina! Non lo vedi? Marino! Lo vedi chi era? Lo vedi la doce! Che te non me la aspettavo! Mi sta ritirato! Stava dentro lo stallito, stava! Tu disgraziato, Beppe, perché? Guardarlo! Ciao Lucia! Vieni qua! Ve racconto tutto come mi dica! Vedi bene però, racconto! Ma te lo raccontava! Sì, certamente! Disgraziato! L'altro tu sei un ladro! Bah! Sor Carlo! Pure ma, questo, moglie! Mi ha acchiappato la strada e mi ha chiuso dentro lo stallito delle galline! Ma io so! Queste bocci, no! Lo saccio io che paura! Lo saccio io che paura! Mi si è buttato 70 volte un anno a mucinarmi! E paura che mi ha disgraziato! Ma non è vero niente quello che sta raccontando! Ladro! Ladro! A me dici ladro! Stavo una botta che non la roba, ti faccio vedere! Sono Lucia! Vieni io qua. Dico, Peppe! Ma... Sora Lucia, fammi ti raccontare, mi ha rubato tutto un moscatello. Che te forza mia, te ingorbo, dallo moscatello. È vero. Ma se ci manca in casa mia lo moscatello. Mi sei rubato pure i bimbi. L'ero pure il scopo sulla cesta. Oh, calmatevi, perché se no mi fate arrabbiare. No, mi devo difendere. No, mi ha acchiappato la strada. Lo saccio io che paura. Oddio. Ma non lo vedrai, non lo vedrai, non potrò. Hanno acchiappato con le zampe sulla gallina, lo vedi? Ti ricordi questa tranne? Ti portavo sempre un moscatello, sempre. Peppe mi dici, portamelo tutto, che mi piace tanto. Ma dove fa crescere le bocce, tutto lo portavo. Dove lo andare a prendere? Dove lo pigliavi, a casa mia! Sor Carlo, non so potuto portare. Perché tu lo moscatello non lo sai custodire, veniva sempre male. Ladro, mi sei chiuso dentro lo stallito delle galline. Ladro, non mi guardo. Tenetemi, se no gli no, no, guarda, aspetta. Questa gallina, mi dici? Ma per lui io non ho capito. Allora, questa gallina, La gallina è la sua, no la mia. Certo, ma piccata, mi ha piccata e che male. E che male mi ha piccata. Marcuso dentro un stallito. Ma non ci dato pure un gallo. Ma mi parte ma bene che io me la scuola. Mi avete un po' disgraziato, state là con una botta per davvero. Aspetti. Io non lo so, ma tu l'hai chiuso, a lui l'hai chiuso dentro la... Ma sarà Lucia, ma pure tu, secondo te ma è possibile? Ladro, ladro, sicuro ladro. Lucia, arrivo là, lo stai lì tu, e te lo trovo là che stava a musica. Ha fatto il tempo a chiamarmene una, se no, ne viene. Ma tu sono dentro lo stai lì tu, ma lo faccio che paura, ora per poco mi muoro. Ma non crederai a lui, no, guardalo che già sia tu che... Ma che è la prima volta che mi frega la roba, sai quando è che mi manca? Mi sono rubato, ti ero Mario Moscatello. Tu disgraziato, te l'ho fatto. Ma questa gallina tu l'hai presa tu o te l'ha data lui? No, no, ma picca dai che mani, se no ti ammazzo con questo. Ma guarda che disgraziato! Facciamo una cosa, siccome non si sa sta gallina di chi è, se tu te l'ha data lui, l'hai presa a sua, a sua, ma tu sei il stallito! Ma io ci faccio il brodo domani, facciamo un bel brodo! Ma prendiamo, state calmi, se dopo ci prendo questa se la mangia la padrona! Ti faccio un bel brodino, ci faccio gli straccetti, che dici Carlo? Facciamo così, non li mangiamo. Niente. Patrona, fai più tardi, patrona. Sì, ora vado a sistemare la gallina, eh. Va bene.
sta urlando, correte ladri, mi hanno materato sto pezzo di matto, per poco mi scoccia pure la brocca, che pozza succede tutto a me, pozza succede tutto a me. E su. Tato va, che tu sei... Mi sono portato per ricordo, per poco che non mi ha segnato. Io non saccio quello che taglio da fa, Maria! E allora? Non saccio quello che taglio da fa. Non saccio quello che taglio da fa. Dimmi. Sì. Maria, è che è un problema, non c'avemo più l'acqua. Ecco, mi ha parlato con il padrone. Non ci sta più l'acqua. Ecco. Ma che ci sta? Oh, sempre una cosa sulla bocca, c'hai, Peppe. Che succede? Ti succede sempre qualcosa. Hai usato, stai sempre... Sor Carlo, sono Lucia, non ci avevamo più una stilla d'acqua per bere. Non ci avevamo più una stilla d'acqua per bere. Che ci fai dell'acqua, Peppe? Come faccio? I frighi c'ha sete. Ci avevamo sete tutti quanti, io non lo so come... Berrai un po' di vino, lavare non ti lavi. Bevi il vino, l'acqua c'è quella della pioggia, c'è i pandani, c'è il laso, c'è l'indaco, c'è il posto. Ma dove la piglio? E dove la prendi? La piglio. Ma che la vuoi, dentro casa? Non ho capito. No, io la voglio dentro casa, ma voglio magari il piaga a rocca. Sto bello terreno, Sor Carlo, sto bello terreno, non ci sta un pozzo, non ci sta niente. Ah, pozzo, sì, perché rende tanto il terreno. Lascia stare. Per bere, padrone, per bere. Come si fa? Ma non ci sta manco per bere. Ci facciamo le spese. Volevamo mandare via i giovani che non rende niente il terreno. Facciamo pure le spese. Che facciamo? Andate a prendere, come va tutti i contadini, la va a prendere l'acqua. Tu ma dove? Marito. Dove l'hai mappigliato? Dove sta? Dove sta? Dove sta? Quando piove. La Ufosu. La prendi buono. Pisciarello. Con i tiri o andate giù. Cioè i contadini. Ma Sor Carlo, ma per bere mica posso bevere l'acqua dell'Asu. Scusa. C'abbiamo i bambini, i frichi, va. Giù questo contadino. Tutti frichi. Qui vicino a te, questo ce l'ha, l'acqua, il pozzo, c'è poi l'acqua. E chi ce va? Non è tanto lungo. No, per carità, non ce va con questo diallo. Rosetta, parlaci tu, io so, Lucia. Adesso va, però c'è ragione, padrone. Ma avvicinati, se scarle. Ma vanne, quando non ci sta, se ti avvicini a un pozzo, va a bastona. Non può. Allora, c'è una poca per loro. Che vorresti fare allora, Peppe? Dimmi quello che vorresti fare, dillo a Carlo, dillo a me. Che vorresti non fare? Non so, a provare, vedere, a fare un puzzo. Dillo, Ma Carlo, guarda Carlo, andiamo via, perché qua se ci chiami e dici queste cose è meglio che no. Ma bisogna che vi rangiate pure voi. Non si può provare, vedere, padrone, se ci sta poco l'acqua. No, levatelo dalla mente, Peppe, levatelo dalla mente, pensa qualcos'altro. L'acqua la vai a prendere dove vanno tutti i contadini, non te la menda nessuno. Qualsiasi cosa che serve, padrone che ti servono. Guarda questo però. Io non ne posso più. Oh, ma restiamo l'amore tutti. Che facciamo adesso? Se ci vanno va. Maria Rosa, venite. Che facciamo va senza acqua? Qui se non se ne parla. Io ci ho provato, Dio. Niente. Io non lo so. Niente. Come facciamo va? A me mi scappi i capigli fuori tu cappello, come dai tu. Maria, mo ve faccio vedere quello che sono capace di fare io. Mo vedremo quello che sono capace di fare io. Rosa, dimmi. Fammi più forfici da bucare la stagione. Sì. Che ci fai, papo? Lo faccio io quello che ci faccio. Va bene. Lo faccio io. Va bene. Ci faccio la vacchetta, vedo se con questo terreno c'è l'acqua. Io lo faccio fare. Marì, io lo faccio cavallo puzzo, Mo vedremo se c'è l'acqua. Se no, ierdago terreno. Se c'è l'acqua, cavolo puzzo. Ecco, papo. Vado a fare la vacchetta. Dove vai? Vado a fare la vacchetta d'urbo e trovo l'acqua. Arvengo subito, faccio subito. Se ci sta l'acqua. Rosetta, venite qua. Rosetta. Dimmi, va. Ecco, vedo se ci sta l'acqua. Ah, si va la vacchetta. Perché a me mi ha barato la buonana, ma devo fare un spinnonno mio. Come va con questo? Come si fa? Come si fa, babbo? Così? No. Così. Ecco, io mi ricordo quello che si mette al ginocchio. Perché l'acqua è di nostro Signore e di Gesù Cristo che ci ha passato. Certo. E bisogna mettersi in ginocchio. Dammi l'acqua. Un po' piove.
Rosa, mettete in ginocchio tu pure. Pure io l'acqua. Rosa mia, aiuto tu. Mettiti che mani così, l'acqua è di Gesù Cristo che c'è. Mamma, mettiteci pure tu. Ecco. Oggi rizziamo? Oddio. Povero. Io vengo a dire te va. Chiamo il padrone. Ecco padrone di te, poca l'acqua. Non si piega. Si deve piegare la mano. Va nella lovina, qui. Lo vedi grande? Ma no, mi prego. Vedi piano piano. Oh, ecco come comincia a tirare la bacchetta. Ecco come si fa la bacchetta. Ma puffa pure. Lei ti porta la candina. Ma tira, eh? No, insomma. Il sapirbo, ma... Che ti sa ciò che si trova? Che pensi che si trova? Marì, Marì. Marì, guarda che... E a te, me? Marì, eccoci sta l'acqua. Hai visto, visto? A te, a te. Marì, eccoci sta l'acqua, sto trovato l'acqua. Guarda un po', guarda un po' come si piega. Marì, guarda qua come mi tira. Marì, ecco vicino alla fica ci sta l'acqua. Guarda, guarda Maria, un punto preciso a questo è. Leva su ma dove, va, leva su ma dove. Levo, sì, io levo, sotto. Levo, perché niente che vedo quando sta sotto. Rosetta, se l'acqua, se sta tanto sotto, e chi cava? Lo vedremo. Ogni passo è un metro sotto. Ecco ancora, mi tira. Ma non vedi Maria? A tira. Ecco, ecco non mi tira. Niente, guarda. L'acqua sta a 3 metri. Marì, 3 metri. Capiamo lo puzzo. Capiamo lo puzzo. La prima bottiglia la porto a un padrone. Gigi tu, Franci, Fefe. Preparatevi che mi aiutate a cavare un puzzo. Ma dai, è davvero? Anche tremava la bacchetta. Ma tu ti sei sbagliato con un bicchiere di vino e cavolte. Questo era. No, ne parentevi che mi aiutate a cavare un puzzo. No, ne Franci. Rosa, eccomi va. Rosa, Marì, mettiamo un rotolo e caviamo lo puzzo. Caviamo. Le faccio vedere se cavo lo puzzo. Caviamo, via la stampa va. Qua, no, qua. Mi aiutate qua. Sì. Ma prima che metto un rotolo lo troviamo all'acqua, va. No. Qua, Rosetta, è sicura. Rosetta. Ecco, va. Una da una parte e una da un'altra mi tirate da terra. Va bene. Siete capito? Questo mettevo su sopra, Canetto. No, questo io per terra e io che ci metto a terra. Ah. Dai, un padrone stavolta, dai, leva la tigna, fammi via la pala, va. Marì, un punto preciso era questo, ecco. Era quello. Però... Il puzzo lo facciamo un minimo di 1 metro, no? Via largo. Ecco così. Così. Vengi tu, Fefe, che facete? Venite qua, Rigo! Venite! Oh, intanto vedevo se c'è, no? Oh, vabbè, ma era più mezzo! Piano, vieni proprio a largo, no? Meglio più largo? La prima bottiglia la porto al padrone. Ma prima strovetta la deve portare al padrone. Ma là con il padrone che c'è dice? A 3 metri, a 3 metri che ci metto? Voglio scavare 3 metri. Qua. Chiudetemi che vi faccio vedere. Aiutegli, va, aiutegli, su. Ora vediamo, tanto si strovasse qualcosa. Oh, un poco d'acqua. Carlo, che stai a fare per te? Che sta a fare lì? Ha messo quel tutto quell'attrezzo. Questo è come il pozzo che sta vicino alla villa. Ma che state facendo? Peppe, che stai facendo? Che stai a fare lì, Peppe? Dimmi quello che stai a fare. Sono Lucia, cavolo puzzo. Ma come, ma proprio tu poi? Ma patrono, davvero, la bacchetta gli si muove via tutta. Si muove, si tutta. Eccola, va. Ma davvero? Sora Lucia! Ma io dico, gli si muove, ma... se ci stesse l'acqua... Io... Perché? Che ne vuoi dire? A questi tagli si muove, sì, tre... Perché? Perché? Che succede?
Che succede? Ma ne abbiamo parlato con Carlo, abbiamo detto assolutamente di non cavare il pozzo. Perché il padrone non posso cavare? Ma perché il terreno, ma tu ma mica puoi fare come ma vuoi. Tu, io voglio a morire sede allora. Ma tu no, adesso stai calmo, adesso io ci porto un altro domande. Vediamo con calma, vediamo se c'è l'acqua. Ma perché non le fai? Io te lo posso far cavare a te. Perché ma non mi fai cavare un pozzo? Perché? Se... perché? Ma se tu hai giù sotto, te sei frana, a parte che sarebbe la salvezza nostra da tutti i parti, però anda in galera per te, io non do. No, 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 mai per niente. Questa è una degna sora Lucia. Ci sta l'acqua a 3 metri. L'acqua ce ne sta tanta e ci vengono poverai vacche, pecu, castrone. Fagli vedere, va, fagli vedere. Prende il terreno, mo adesso tu vuoi risolvere tutto. Fammi capire, ma che ti fa, che ti fa? Fagli vedere, va, fagli vedere come devi. No, non glielo faccio vedere perché non mi credo. Non fa vedere. Allora non è vero. Come sì, non sì, è vero? Fagli sentire la truppa. Fatelo davvero, eh. Sul serio? Sì, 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 ecco, guarda. Ecco, vedi come mi treme? Lo vedi? Sì, sì. Capito? Non ecco, è che ti treme, Può essere che ci sta vedendo l'ordine di Carlo, ma lui ma fa tutto di testa su. Con le mani scava. Si è trovato, va? Non lo so. Oh, trova cacco, patro, dai, se ci sta l'acqua. Se scava con le mani, se scava con le mani. No, no, prima ha scavato con la sappa. Ma non c'è l'ordine di Carlo, ma quello che deve padrone, fare. Fagli vedere intanto se ci stesse davvero, che è? Che avrà trovato? Qualcosa ha trovato? Sì, sì. Ah, va. A posto, a posto, ma ci faceva la partita. A posto dell'acqua c'ero io. E viva la festa del Milo! Venite un attimo, Fefe, Gigitto, ecco, un attimo, Babbo, venne, te presento, Gigitto, Babbo, ecco Peppe, mamma, Marie, Vicetta, Caterina, Filomena, Thank you.